Che cosa? Obiettivo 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 Francese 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 Febbre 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 Bisogno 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 ristabilire insetto insetto odiare appartenere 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 che cosa che cosa obiettivo obiettivo francese francese febbre febbre bisogno bisogno perdere ristabilire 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 insetto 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 odiare odiare appartenere appartenere un altro un altro un altro un altro ragazzo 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 al di fuori attento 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 passo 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 disco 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 incontro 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 Stupido. Insieme. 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 Copia. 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 Un altro. Un altro. Ragazzo. Ragazzo. Al di fuori. Al di fuori. Attento. Attento. Passo. Passo. Disco. Disco. Incontro. Incontro. Stupido. Stupido. Insieme. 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 Copia. Copia. Mensola. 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 Stagno. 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 Gettare. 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 Dolce. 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 Continua. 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 Dormire. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Crescere. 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 Crescere Museo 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 Confortevole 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 Mensola Mensola Stagno Stagno Gettare Gettare Dolce Dolce Continua Continua Dormire Dormire Due volte Due volte Crescere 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 Museo Museo Confortevole Comfortevole Qualunque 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 A ritorno, a ritorno, a ritorno, a ritorno. Fretta Immagine Immagine Vaso Scienza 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 Lamentarsi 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 Minuscolo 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 Meglio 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 Sabbia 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 Qualunque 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 Ritorno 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 Fretta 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 Immagine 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 Celle Tornino Vasive Vesoda scienza scienza lamentarsi lamentarsi minuscolo minuscolo meglio sabbia sabbia oceano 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 sposare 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 volere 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 incidente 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 niente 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 giornale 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 ruvido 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 Vicino di casa Dietro a Dietro a volontà, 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 oceano, oceano. Sposare, sposare, volere, volere, incidente, incidente, niente. Giornale, giornale, ruvido, ruvido. Vicino di casa, vicino di casa, dietro a, dietro a, volontà. Volontà, confuso, confuso, confuso. Tranne, tranne, tranne. Comico, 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 comico. Ombrello, ombrello. Ombrello. Vacanza. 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 Assistere. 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 Quotidiano. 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 Sbucciare. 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 Medicina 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 Gara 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 Confuso Confuso Tranne Tranne Comico Comico Ombrello Ombrello Vacanza Vacanza Assistere Assistere Quotidiano Quotidiano Sbucciare Sbucciare Medicina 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 Gara Gara Spiagge Piemet Paranagan Piagge Plus Plame avviso abitudine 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 vista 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 sesto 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 primo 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 passaggio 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 entrata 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 celebrare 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Spiaggia. Spiaggia. Avviso. Avviso. Abitudine. Abitudine. Vista. Vista. Sesto. Sesto. Primo. Primo. Passaggio. Passaggio. Entrata. Entrata. Celebrare. Celebrare. O rompere. O rompere. Discutere. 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 Perfezionare. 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 Appena. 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 Settimo. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Tradizionale. tradizionale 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 costa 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 pesante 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 ufficio postale ufficio postale mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa discutere discutere perfezionare perfezionare appena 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 settimo settimo il quarto il quarto tradizionale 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 costa costa pesante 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale mal di testa mal di testa crepa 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 raccogliere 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 guadagno guadagno box-auto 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 Vario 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 Fallimento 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 Presto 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 Polvere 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 Pettine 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 Crepa Crepa Raccogliere Raccogliere Maniglia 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 Guadagno Guadagno Box Auto Box Auto Pettine Vario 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 Fallimento fallimento presto presto polvere polvere pettine pettine diverso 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 seguire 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 condividere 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 palestra salato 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 olio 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 famoso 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 intelligente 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 pensare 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 frustrare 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 diverso diverso seguire seguire condividere condividere palestra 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 salato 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 olio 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 famoso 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 intelligente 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 smussato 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 conservare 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 pigro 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 introdurre ascolta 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 portare spesso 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 da da Dà. Dà. Differenza. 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 Smussato. Smussato. Mostrare. Mostrare. Conservare. Conservare. Pigro. Pigro. Introdurre. Introdurre. Ascolta. Ascolta. Portare. Portare. Spesso. Spesso. Da. Da. Differenza. Differenza. Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Dizionario. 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 Imbarazzato. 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 Aspettarsi. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Importante. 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 Pratica. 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 Così. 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 Soggetto. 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 Per favore. Per favore. Dizionario. Dizionario. Imbarazzato. Imbarazzato. Chiodo. Chiodo. Aspettarsi. Aspettarsi. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Importante. Importante. Pratica. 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 Così. Così. Soggetto. Soggetto. Estrano. Perché. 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 Strano. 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 Velocemente. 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 Capitano. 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 Amaro. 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 Gusto. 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 Già. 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 Raccontare. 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 tra tra perché perché strano strano velocemente velocemente capitano capitano amaro gusto gusto già già raccontare raccontare prestare prestare tra tra apprezzare apprezzare lavoro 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 cerchio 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 bolla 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 grado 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 passato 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 come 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 bloccas blocco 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 Luminosa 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 Genitori Genitori Apprezzare Apprezzare Lavoro Lavoro Cerchio Cerchio Bolla Grado Grado Passato Passato Come Come Bloccare Bloccare Luminosa Luminosa Villaggio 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 Spiegare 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 Sembrare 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 Luccio Luccio Cucina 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 Regalo Regalo Rispetto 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 Tento Retiro Forma Villaggio Spiegare Se Sembrare Dentifricio Cucina Regalo Regalo Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Rispetto Rispetto Forma Forma Male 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 Pulido Pulido Pulito Taglia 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 Scambio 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 Noioso Noioso Accanto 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 Discorso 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 Martello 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 Intelligente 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 Mordere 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 Male Male Pulito Taglia Taglia Scambio Scambio Noioso Noioso Accanto Accanto Discorso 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 Martello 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 Intelligente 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 Mordere Mordere Leggere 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 Diventare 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 Università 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 Bene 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 Patata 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 Irritato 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 Tavolo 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 Ancora Generale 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 Vasto Vasto Leggere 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 Diventare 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 Università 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 Bene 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 Patata Patata Tavola Irritato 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 Tavolo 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 Ancora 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 Generale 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 Vasto Vasto Capitale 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 Dove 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 Dove? Palazzo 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 Di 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 Corto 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 Comunque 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? avventura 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 pace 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 perdonare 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 capitale capitale dove dove palazzo palazzo di di corto corto comunque comunque di chi di di chi avventura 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 pace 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 perdonare per perdonare citare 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 Rotolo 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 Insegnare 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 Questo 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 Proprio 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 Pericoloso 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 Caro Caro Linguaggio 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 Dinosauro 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 Starnuto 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 Citare Citare Rotolo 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 Insegnare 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 Proprio Proprio Pericoloso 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 Dinosauro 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 metà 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 grassiare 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 scegliere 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 film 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 prezioso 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 arachide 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 mai azienda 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 un altro paradiso solo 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 metà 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 Graffiare Scegliere Film Film Prezioso Arachide Arachide Mai Mai Azienda Paradiso Paradiso Coraggio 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 Primestre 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 Genere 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 Da qualche parte Filato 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 Accedere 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 Dolori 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 Capire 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 Cura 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 Spazio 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 Coraggio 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 Trimestre Trimestre Genere Genere Da qualche parte Da qualche parte Filato Filato Accedere Accedere Dolori Dolori Capire Capire Cura Cura Spazio Spazio Senza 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 Solitario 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 Diplomato Diplomato Sangue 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 Poteva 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 Servire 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 Allievo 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 Dividere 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 Contenere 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 Contro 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 senza solitario diplomato sangue poteva servire allievo allievo dividere dividere contenere contenere contro contro lotto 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 grido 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 storia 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 pellacanestro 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 pure Pure. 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 Dovere. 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 Circo. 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 Sacco. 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 Strisciare. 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 L'agro. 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 Lotto. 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 Grido. Grido. Storia. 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 Pellacanestro. Pellacanestro. Pure. Pure. Dovere. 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 Circo Sacco Strisciare Lagro Guaio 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 Ottenere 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 Presto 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 Data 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 Gattino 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 Angelo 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 Qualcosa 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 Angelo Giungla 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 Paiio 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 Mezzo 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 Guaio Guaio Lo Automato Mio Questa Montagemelo Contagemelo Cante Questa Persu Cante Olimpia Questa Qualcune Questa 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 Gattino Angelo Angelo Qualcosa Qualcosa Giungla Giungla Paio Paio Mezzo Mezzo Suolo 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 Movimento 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 Premio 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 Adelire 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 Bagno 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 Mossa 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 Calma Calma Corsa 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 Adelire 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 Corsese Corsa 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 Riparazione Corona Abbraccio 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 Grotta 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 Diligente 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 O O O O O Scacchi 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 Polpo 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Riempire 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 abbraccio grotta diligente diligente o o scacchi scacchi polpo meravigliarsi meravigliarsi riempire riempire erba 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 elicottero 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 erba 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 linda erba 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 Deve. Deve. Utile. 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 Dito. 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 Pazzo. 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 Macchina. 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 Nascondere. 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 Sentire. Sentire. Sentire Sentire Erba Erba Elicottero Elicottero Noi Noi Deve Deve Utile Utile Dito Dito Pazzo Pazzo Macchina Macchina Nascondere Nascondere Sentire Sentire Liscio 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 Cittadina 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 Ogni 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 Saldi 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 Maleducato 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 classe drogheria stazione indossare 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 maniera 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 liscio liscio cittadina cittadina ogni ogni saldi saldi maleducato maleducato classe classe drogheria drogheria stazione stazione indossare indossare maniera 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 castello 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 ingegnere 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 ignorare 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 dare simpatico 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 Ospedale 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 Sopra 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 Passatempo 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 Spingere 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 Coca-Cola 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 Castello Castello Ingegnere Ingegnere Ignorare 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 Dare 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 Simpatico Simpatico Ospedale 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 Sopra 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 Passatempo Passatempo Spingere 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 Coca-Cola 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 Casa Sedersi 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 Sopra Ottavo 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 Etapa ottavo preferire significare significare tosse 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 esprimere ottavo preferire preferire significare significare tosse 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 esprimere loro loro doppio doppio amichevole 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 una volta una volta una volta una volta secolo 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 alt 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 Giro Giro Misurare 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 Nervoso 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 Doppio Doppio Amichevole Amichevole Una volta Una volta Secolo Secolo Questi Questi Altro Altro Quale Quale Giro Giro Misurare Misurare Nervoso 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 Soffio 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 Scalata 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 Durante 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 Nervoso �로 Nervoso Salve privato pezzo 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 lupo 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 ulteriore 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 programma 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 soffio soffio scalata scalata scusarsi scusarsi durante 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 salvare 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 privato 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 pezzo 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 lupo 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 ulteriore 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 programma programma prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito natale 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 ricco ricco paura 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco copia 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 aumentare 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 rifiuto corretta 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 fuga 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 prendere in prestito prendere in prestito natale natale ricco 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 paura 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 mal di stomaco mal di stomaco copia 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 aumentare aumentare rifiuto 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 corretta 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 fuga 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 sciopero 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 dimenticare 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 xylofono xilofono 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 SPLENDERE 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 CAPACE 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 DENTRO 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 TROVA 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 marzo marzo creare creare buio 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 sciopero dimenticare dimenticare xilofono xilofono splendere splendere capace capace dentro dentro trova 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 marzo marzo creare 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 buio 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 giapponese linea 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 colpa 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 potrebbe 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta ragno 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 fiducia anche se anche se anche se anche se anche se anche se ecco impaurito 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 attraverso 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 giapponese giapponese linea linea colpa colpa potrebbe potrebbe a voce alta a voce alta ragno ragno fiducia fiducia anche se anche se impaurito impaurito attraverso attraverso morto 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 terribile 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 progettista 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 timido delizioso cinese cinese onesto onesto ladro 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 globo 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 piatto morto morto terribile terribile progettista progettista timido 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 delizioso delizioso cinese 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 onesto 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 ladro ladro globo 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 piatto piatto rosa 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 in giro spazzare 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 frumato affortunato affortunato eccitare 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 causa conoscere conoscere chiaramente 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 sveglio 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 tonno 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 rosa rosa in giro in giro spazzare spazzare fortunato fortunato eccitare eccitare causa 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 conoscere conoscere chiaramente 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 sveglio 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 tonno tonno cioccolato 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 Difficile Rumoroso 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 Teatro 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 Parete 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 Contare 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 Interessante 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 Hanke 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 Vela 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 Cioccolato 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 Difficile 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 Rumoroso Rumoroso Tecnic Teatro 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 Interessante. Hanche. Hanche. Vela. Vela. Maggior parte. Maggior parte. Marmellata. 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 Taxi. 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 Linea zig-zag. Linea zig-zag. Linea zig-zag. Linea zig-zag. Lavanderia. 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 Vita. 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 Generalmente. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Fornitura. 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 Contanti. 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 Trascorrere. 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 Marmellata. Marmellata. Taxi. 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 Linea zig-zag. Linea zig-zag. Lavanderia. Lavanderia. Vita. Vita. Generalmente. Generalmente. Guarda roba. Guarda roba. Fornitura. Fornitura. Contanti. Contanti. Trascorrere. Trascorrere. Nulla. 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 Mente. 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 Fazzoletto. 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 Scogliattolo. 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 Desiderio. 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 Guida. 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 Colla. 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 Popolare. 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 Giovane. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Nulla. Nulla. Mente. Mente. Fazzoletto. Fazzoletto. Scogliattolo. Scogliattolo. Desiderio. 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 Guida. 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 Colla. Colla. Popolare. Popolare. Giovane. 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 Tutti e due. Tutti e due. Undicesimo. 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 Cartello. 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 Diffusione. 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 Pubblico. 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 Cravatta. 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 Ambulanza. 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 Pacco. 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 Rocce. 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 Lacrima. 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 Lingua. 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 Undicesimo. Undicesimo. Cartello. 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 Diffusione. Diffusione. Pubblico. Pubblico. Cravatta. Cremia. Cravatta. Ambulanza. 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 Pacco. Ambulanza. Pacco. Roccia. Roccia Lacrima Lacrima Lingua Lingua Serratura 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Straniero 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 Costruire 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 Isola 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 Tesoro Nessuno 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 Fra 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Abbastanza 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 Serratura Serratura Di fronte Di fronte Straniero Straniero Costruire Costruire Isola Isola Tesoro Tesoro Nessuno Nessuno Fra Fra Stare in piedi Stare in piedi Abbastanza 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 Posare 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 Disegnare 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 Campo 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 Poesia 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 Tirare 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 Credere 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Parimento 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 Pavimento Pavimento Arrabbiato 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 Preferito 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 Disegnare Campo Campo Poesia Tirare Tirare Credere Credere I soldi I soldi Pavimento Pavimento Arrabbiato Preferito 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 Parecchi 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 Vincitore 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 Congratulazione Congratulazione Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Vincitore Vertiginoso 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 permettere stanco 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 aspettare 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 viaggio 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 miracolo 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 parecchi parecchi vincitore vincitore congratulazione congratulazione mal di denti mal di denti vertiginoso vertiginoso permettere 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 stanco stanco aspettare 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 viaggio viaggio miracolo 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 a buon mercato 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 ordine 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 mercato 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 perdono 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 ho soleggiato ho soleggiato ho soleggiato ho soleggiato affamato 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 sparare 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 aspro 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 silenzioso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato ordine ordine mercato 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 perdono perdono soleno soleggiato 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 affamato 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 sparare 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 aspro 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 silenzioso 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 i i Signore. Signore.